Ciao a tutti ragazzi, io sono Aurora, tu sei? Ludovica Ragazzi, oggi se è sabato sera e mangiamo Aurora la pizza! No, io non voglio, Ludovica, io stasera non voglio mangiare la pizza, mangiamo un po', mangiamo il McDonald's No, pizza, pizza Il McDonald's, cambiamo un po' Pizza McDonald's Pizza Ragazzi, ogni sabato sera, noi mangiamo sempre questa pizza, pizza, ma perché non c'è un po', facciamo un McDonald's Facciamo una challenge Sentiamo, qua c'è un challenge Un McDonald's e io una pizza Ci sto, va bene Chi vince, vince 10 euro Ok, ma tanto guarda Ludovica che si sa che il McDonald's è migliore della pizza Ragazze, cosa state facendo? Mamma, siamo indecise Mamma, abbiamo preparato una challenge Allora, visto che oggi è sabato sera e io voglio una pizza del McDonald's Io ho preparato una challenge Tu cosa hai fatto? Mi preparato una challenge Ah, preparato Ok Pizza verso McDonald's Perché mamma? Lei McDonald's, io pizza Perché abbiamo litigato del McDonald's e pizza McDonald's Non riuscite a mettervi d'accordo? No, ma però no, ma scusami Ogni sabato I calmini Quali vi piace di più? McDonald's o pizza? Sì, brava E vedremo chi vincerà Perché è pieno di pomodoro Ci sono le patatine Che guste Cozzarella Tutto di che Sono la migliore Il McDonald's è migliore della pizza ragazzi Ragazzi Sì, io Voi sarete i giudici della nostra challenge Ok Ok ragazzi Voi sarete i giudici della nostra challenge E semplicemente dovrete scrivere se vi piace più pizza e McDonald's C'è un erro Sì E lo scrivete nella community del nostro canale Sì Ok ragazzi Allora io direi di Andare a comprare queste due cose Tanto vorrei Ok Voi mi aspettate qui? Va bene O volete venire con me? Ti aspettavo qui Siete proprio delle belle pigre Ludo tu vuoi venire con me a comprare queste cose? Sì Già stai dormendo tu Ludo Ma fuori fa un freddo incredibile Ludo ci sei Ludo Eh va bene Ludovica è andata Ludovica Ludo Sei viva? Ehi Ok ragazzi Ok ragazzi Ludovica è viva Ma tanto guarda che Mamma la pizza è migliore Sì La pizza E' migliore della pizza Allora vai Vai Sarò Io sono in troppo Mettete sopra Siediti Ma io non lo doi capire Ragazzi scusate Ma devo andare solo io A comprare il Mc Donald E la pizza Ma noi ci dobbiamo divertire Ci dobbiamo divertire Guardate ragazzi Sono fatta la passata Ma che sai fare tu? Mamma Mettete la tavola Sennò non vado a comprare un bel niente Ok Ok Mamma tu vai a comprare il Mc Donald Noi stiamo qui al calduccio Va bene vado dai Ci metto un secondino Ragazzi Voi fatele bravi Mi raccomando Ludo Lo dico proprio a te Che sei tu la combina qua e di casa Esistono pure caccia unicorni Che Poi Mettete la unghia qua Tirate forte E c'è Pure caccia Mettitene un po' Dai vediamo Questo qua gli l'ho regalato io Mettete un po' Finito Oh Bella amica ma Che aspettiamo Andiamo a preparare la tavola Dai Aurina Andate a preparare la tavola Che io vado Ok Andiamo andiamo Allora io prendo le tovegliette Qua no Eh Quale prendo Quella qua Ehm Quella rossa Queste C'è qualche problema Perfetto Allora metti Ragazzi ma tu è una tavola questa Allora metti La mia toveglietta Metti anche La tua Ma Ah ok no Si è giusto Brava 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 E qui mettiamo le altre cose Perfetto Come si dice E nel spagnolo Ecco qui Ho preso le posate E Ludo Metti Un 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 tovagliolo Per ogni tovaglietta Vedete che cosa stai facendo Eh Ludo Puoi mettere un tovagliolo Per ogni Ok mettilo prima qua Ok Mettiamo una posata Mettiamo la forchetta E il coltello A me non serve La forchetta E il coltello Perché ho mangiato Il mcdonald E invece Per mamma e papà Mangiando la pizza Perché ovviamente Allora Piace di più la pizza E a me più il mcdonald Anche la pizza Si esatto Anche tu Ma io sono là Bene Giramoli così I bicchieri Bene Vabbè La mia coca cola Ovviamente Ce l'avrò nel mio menù Quindi non devo prendere Ah no Per voi la coca cola Giusto E una birra per papi Anzi Per papi Una Una bella bottiglia d'acqua Ok Bene ragazzi Ora non ci resta che aspettare Ragazzi guardate il mio nome Cominci con la A Poi la O Vediamo Lu E l'è scritto proprio benissimo Il tono Ma è scritto Ludvioca Ludvioca Beh non è Ludvioca Ma sai Ludvioca Ma Ludvioca Qua Guarda Guarda Mora Che l'avrò Ma io vedo L U U U U Che cosa è questa Che è l'u Do Non luda Brava Guarda che sta facendo Non ludo Qua c'è una bella giornata A Bruna forse è Mr. Bu Che ci ha rubato Qualche cosa O No No Ludo Allora Qui ti ricordo Ci ha rubato qualcosa Canta tu Ludvioca Ti ricordo Che abbiamo Una porta Qua Una porta I colori Con questo Io ti ricordo Molto bene Che qui abbiamo Una porta Che Ed è Qui c'è una porta Da dove è uscita Barba Lunga Ludvioca Tranquillo Ci sono io E E su due porte Vieni qua Aspetta Se c'è qualcuno Balto un colpo Gendo Cantiamo quella canzacina Se c'è qualcuno Tu lo sai Facci le mani Ma Vieni qua Ma siamo stupide Sarà mamma fuori Che stai bussando Fammi vedere Apri Tutto buio Hai messo qualcuno Fanno Te l'ha Sparta No Se è buio Vuol dire che mamma Non c'è Se no Non c'è Si sarebbero accese Se mamma Se mamma Non c'è Che Fuori tutto buio E No Chi è Papi Ah ma è Papi Allora Non si apre Papi Mac Di pizza Il Mac Don No papi Perché sai com'è Ci siamo presi un po' Paura Abbiamo sentito dei rumori È il nostro Luminato È il mio Mercatola Ah Finalmente una bella pizza Vuoi che te la Taglio Ludo No È più buono Il Mercatola Sì È più buono Il Mercatola Benissimo Qui ho la mia Coca Cola Tu c'hai la Coca Si ma me la vado a prendere Sì sì Poi ho le potatine Ragazzi è incredibile Poi ho il ketchup Sì ma non è la mozzarella E tu non hai il panino Bene poi ho Tu non hai il pomodoro C'è il ketchup però E poi ho i nuggets Non mi chiede la Coca Ho i nuggets Ragazzi ragazzi E mi sono presa Ben nove nuggets Giusto Lino Che ti piace così tanto È il pezzo forte Il Mac chicken Bene E ovviamente ho preso anche il gelato Del Mc Donald Quello valeva Giusto Sì Perché comunque Facciamo parte del Mc Donald E Tu ce l'hai il gelato Sì C'ho il manio Ma guarda un po' Non c'è questo Che ti piace così Ma guarda che tu non puoi mangiare il magno Perché Non fa parte della pizza Che buona Non sai che cosa ti perdi Diciamo che la pizza È molto buona Ma anche il Mc Donald Buona qua Anche il Mc Donald È bello Molto distratante È bello Se voleri ti vendevi la pizza Con le patatine Bene Ma Luca me la dai Il ketchup Io adoro il ketchup Bene Guarda quante cose E tu invece E tu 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 Sono due cose buonissime Non c'è uno migliore dell'altro Ma io preferisco di più Il Mc Donald E io mi bello più la pizza E anche il Mc Donald Panino Ah e ragazzi Votate nella community Qual è la cosa più buona La pizza O il Mc Donald Io te la sapete Ok Vado Vado Ragazzi Tutti voteranno me Tutti voteranno me Ragazzi Quando prendo il Mc Donald Il mio menù È sempre lo stesso Allora Nuggets Questa volta ne ho prese nove Ma io ne prendo anche tipo sei Tre Ecco Sono sporcata Ehm Ovviamente le patatine La Coca Cola E sempre il Mc Chicken E o il ketchup O la salsa barbecue Oggi ho preso il ketchup Tu non finisci prima di me È molto buona la pizza Non finisci prima di me Sto ancora a zero Anche io Anche io voglio prendermi il Mc Donald E con il panino presto Ma dopo chi c'è dolce Io Dopo chi fa il salato Se tu non puoi mangiare la pizza Ti sei presa la pizza con la Nutella No Quindi non hai il boccio Non hai il pomodoro E tu non hai le patatine Tu non hai la Coca Tu non hai il grande E tu non hai i nuggets E tu non hai Questo qua Che puoi fare così Che assaggio Sì questo l'ho E tu non senti l'odore di Napoli Siamo a Verona Non siamo a Napoli Sì ma Ho trovato a Napoli Oh mamma Ragazzi devo ancora mangiare i nuggets Cioè me lo sono proprio dimenticata Quello scelgo Questo Bene Ho finito Ma guarda che tu non finisci prima di me Guarda che c'è ancora tanti pezzi da mangiare E' vero Anche la mezzatota È in un po' Lo vuoi? No Peccato Non vuole mangiare Io posso un pezzo di pizza? No Dai un pezzatino Ragazzi Ammirate No Il mcdonald è migliore della pizza Ragazzi Ammirate a me Ammirate a me Il mio è più bello Più bello scusate Il mio è più buono Tu hai Non puoi mangiare il pezzone No non ho capito cosa Il pezzone Ragazzi Certo che c'è un ketchup qua Non è ketchup È pomodoro quello Ora che abbiamo finito di mangiare Io il mcdonald e tu la pizza È il momento Di un buon gelato Bene Tu lo puoi mangiare? Io non ce l'ho Peccato Mi dispiace Ecco il mio gelato Ragazzi Guardate Ludo guarda Ludo ne vuoi un po'? Sì Tieni Aspetta Ludo Ludo Ma secondo te il gelato non te lo prendeva? Ecco qui Anche se tu dovevi fare Dovevi mangiare solamente pizza Ma Mi facevi troppo appena Non ce la facevo a mangiarlo solo io Grazie Ari Preo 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 Se era caldo Infatti è caldo il gelato Eccole le mie ragazze State mangiando il gelatino? Allora Le mangiate il mcdonald La pizza Le è stato giusto E le abbiamo dato il gelato Ma cosa stai dicendo? È buono questo gelatino amore? È d'aureo Vediamo Che delizia Maglio fresco E poi Fior di latte Oreo Sono oreo Oreo sbriciolati Vediamo Sì Sono beccotti Che buone Sono beccotti Bene ragazze Quindi La seratina è conclusa? La seratina è conclusa Allora Chi è che ha vinto? Qual è stata la cena più buona? Ragazzi Ho avuto anche il gelato Dai Ah Saranno i nostri unicornini A decidere Scrivendoci il risultato Di quello che preferiscono Tra McDonald's e pizza Nella community Bene Ragazzi Dovete sapere che Ludovica ha imparato l'inglese Non proprio del tutto Ma sto iniziando ad imparare i colori Vediamo Ora ti dico dei colori in inglese E tu me li devi dire in italiano Red Vabbè ragazzi Noi Vi salutiamo Speriamo che questo video vi sia piaciuto E mi raccomando Iscrivetevi nella community Se preferite pizza o McDonald's Ovviamente ho vinto io ragazzi Ehm Ludo E ragazzi I rumori che abbiamo sentito prima Speriamo che non era né Mr. Bu Né Barbalunga E né altri E se sarà qualche personaggio nuovo Quello che scippiava Il mare Ehm Vai Comunque ragazzi Presto Indagheremo su questi Rumori E voi ovviamente Verrete con noi Quindi mi raccomando Forse il coraggio Perché Noi Non sorrendiamo MAI Oh Dio mio Ludovica Ma bene ragazzi Questo è basta Iscrivetevi E attivate la campanellina E lasciate tantissimi volzioni In su Fatelo eh Ciao ciao Un colore Pin Green Green Verde Red Rosso Brava Augie Noling Girls Noling Pi Noling Noling Pi Nole Noling Pier Э